Diversi anni fa Damián Ruiz, il direttore di Pythia, produsse una serie di video relazionati con diverse problematiche psicologiche. Quelli che nel corso del tempo sono stati maggiormente visualizzati sono stati, senza ombra di dubbio, quelli dedicati al disturbo ossessivo. Ora, in seguito alla creazione di Pythia, il nostro centro specializzato in DOC e disturbi d'ansia, vorremmo attraverso questo testo di sua elaborazione spiegare ancora con maggior sicurezza e decisione perché è possibile superare un disturbo ossessivo. Molte delle cose che verranno dette sorgono dall'esperienza di aver trattato centinaia di pazienti, molte venute a Barcellona da altre parti del mondo e con risultati più che soddisfacenti nella stragrande maggioranza dei casi. Anche se ancora ci troviamo a lavorare con dei casi resistenti. Casi che ci spingono ad affinare sempre di più la metodologia per provare ad essere efficaci anche in quelle occasioni. In primo luogo, indipendentemente dal fatto che esista una predisposizione genetica, non una condanna, una predisposizione, un disturbo ossessivo si sviluppa perché si sono verificate delle condizioni determinate nella vita della persona, normalmente nell'infanzia o nell'adolescenza, anche se in alcuni casi possono verificarsi in età più tardia. Ci troviamo di fronte a situazioni che generano una forte paura o inibizione e che bloccano lo sviluppo della natura istintiva del bambino o dell'adolescente, facendo in modo che quest'ultimo inizi a vivere una vita pensata invece che emotivamente piena e spontanea. Quando si è sofferto di bullying, si vive in un ambiente rigido o tirannico o al contrario pauroso o insicuro. Si è stati abusati psicologicamente o sessualmente, si manifestano circostanze difficili come la paura permanente di genitori che discutono in continuazione. È facile che quel bambino o adolescente paralizzi la sua natura più genuina e provi ad evitare tutte queste circostanze, ragionando su quello che dovrebbe o non dovrebbe fare, evitando di relazionarsi, nascondendosi dal suo ambiente sociale, creando un mondo interno fatto di pensieri che non condivide con nessuno. Tutto ciò creerà difficoltà nel momento in cui accade, però è nel momento in cui sta diventando un giovane adulto quando di solito iniziano ad apparire i primi sintomi sotto forma di idee ossessive, rituali, incapacità di realizzare determinate azioni. E anche se molti proveranno a dissimularlo, è possibile che si arrivi a un livello d'ansia così alto che sarà difficile da nascondere. Quando lo racconteranno, troveranno molti professionisti della psicologia e della psichiatria che diranno loro che si tratta di qualcosa di organico e permanente. E l'unica cosa che possono fare è ricorrere alla farmacologia e imparare ad affrontare i pensieri ossessivi nel miglior modo possibile. In realtà tutto ciò risponde ad una logica ultra conservatrice della psiche umana che tende ad etichettare e a rendere cronico ciò che non si è in grado di capire del tutto e soprattutto che permette di mantenere la prevalenza di una struttura sociosanitaria tradizionale senza che essa venga mai messa in discussione. È come se ti dicessero: non importa che tu abbia sofferto, sei nato così e basta. Attraverso il lavoro e la ricerca siamo riusciti ad aiutare già un numero elevato di persone, ma facendo cosa esattamente? Potremmo riassumerlo in una semplice frase: restituendogli la vita. Mi spiego meglio. Immaginiamo un cucciolo di leone che ha perso i genitori e si trova solo. Lo troviamo, lo salviamo, lo portiamo in un centro di salvaguardia degli animali. Ma la nostra intenzione è un giorno, da adulto, restituirlo, per così dire, alla giungla alla quale appartiene. E pertanto dovremo fare in modo che non perda l'istinto. Non potremo trattarlo come se si trattasse di un gatto. Dovremo insegnargli a cacciare, a non generare vincoli di dipendenza con le persone che si prendono cura di lui e prenderemo in considerazione altri fattori fino al punto da considerarlo pronto per essere di nuovo libero, ovvero ciò per cui è nato. Con le persone affette da DOC succede qualcosa di simile. È necessario restituire loro l'istinto perso. Dobbiamo aiutarli a recuperare il coraggio, la loro capacità di osare, di posizionarsi nella vita affrontando le loro paure. Dovremmo fare in modo che recuperino la speranza e la voglia di vivere. Una vita piena ed autentica, e tutto ciò implica necessariamente un allenamento in attivazione pulsionale, che poi, come chiamiamo la nostra metodologia, AFOP. Attivazione e focalizzazione pulsionale, attraverso la quale il paziente passa attraverso una serie di processi vitali che gli permettono di iniziare a mettere in moto quegli aspetti biochimici e cognitivi che sono rimasti bloccati in qualche momento della vita.
Ma tutto ciò non è ancora sufficiente. Il momento più importante arriverà quando la persona dovrà iniziare ad avere il coraggio di lottare per raggiungere gli obiettivi vitali vincolati ad un autentico desiderio di essere raggiunti e che probabilmente si scontreranno con tutto il sistema di idee e credenze alle quali è stato sottomesso nel corso della sua vita. La persona dovrà riconoscersi integralmente ed affrontare una verità interna che può arrivare a mettere in discussione molti elementi del suo momento attuale, nella quale il paziente ha finito per sottomettersi, più per rassegnazione che per volontà. E questo è il momento dove in molti casi ci troviamo di fronte alle più forti resistenze, perché assumere e prendere radicalmente coscienza di ciò che ognuno di noi desidera nella vita può essere una sfida difficile da affrontare per molti. In ogni caso, se stai soffrendo di un DOC, ti daremo qualche raccomandazione, anche se evidentemente ciò non vuol dire che con esse ti curerai, perché si tratta di un processo molto più complesso, però potresti iniziare a sentire qualche miglioramento. Pensa che noi adattiamo ogni percorso terapeutico al paziente specifico, personalizzando completamente il trattamento. Perciò ciò che segue è assolutamente generico, anche se magari a qualcosa può iniziare a servire. Ricordiamo inoltre che queste sono raccomandazioni dirette a persone maggiorenni e sempre accompagnati dalla supervisione di un esperto. Inizia a svolgere uno sport di contatto, arti marziali, box, kickboxing, eccetera. Alternative sono la scalata o l'equitazione, se svolta in un ambiente ampio e naturale. Svolgete queste attività frequentemente e con decisione, più volte a settimana e in luoghi regolati, aiutati da professionisti del settore. Nella nostra esperienza queste sono le attività che consentono di iniziare a sbloccare ed attivare gli aspetti più primitivi della psiche e della natura umana. Balla, non importa la tua età, fallo in un luogo privato o pubblico, non importa, ma lasciati andare come se tutto ciò che hai represso possa essere liberato attraverso il movimento del corpo. Suda, divertiti, esprimiti senza complessi. Scrivi ciò che non ti piace della tua vita e ciò che vuoi veramente. Sii radicalmente autentico, per favore, non censurarti in nessun aspetto. Esprimi tutto con la massima sincerità e non spaventarti se, forse, ti renderai conto di quelli che sono i tuoi veri pensieri e sentimenti. Quando l'hai fatto, rompilo. E se sei stato autentico, la cosa più probabile è che appaia un senso di colpa. Le persone con problemi di ossessività si sentono in colpa per qualsiasi cosa, per qualcosa che non hanno detto, per non amare abbastanza una persona, per avere sentimenti non del tutto adeguati, per annoiarsi con determinate altre persone. Sono persone facili da dominare perché attivando in loro la colpa possono essere sottomesse alla volontà altrui. Per questo, ogni volta che sentirai apparire una sensazione di libertà, la colpa verrà subito dopo di essa. Per ora accettala, ma non smettere di essere genuino in ciò che pensi e senti, per quanto ti possa sembrare sbagliato in un primo momento. Bisogna sconfiggere la tentazione della rinuncia. L'ultima cosa che ti raccomandiamo è di trovare il tuo modo di esprimerti. Scrivere, dipingere, recitare, fotografare, ballare, ma anche qui devi essere libero. Questa è la cosa più importante in ogni cosa che fai. Ti invitiamo inoltre a seguire gli articoli che scriviamo nella nostra pagina web www.ipitia.com su ciò che facciamo e su come è possibile superare un DOC a partire da una prospettiva diversa che si propone di arrivare ad una cura completa.